Ieri c'è comune Ah c'è comune Vengo da per la strada Fermo lì, fermo lì Ma cosa c'è? Fermo lì Ma qua i numeri doppi non vanno bene C'è comune e cosa? Qualificate i numeri doppi Qualificate i numeri doppi Io ci metto dopo Ho fatto solo questo pezzo qua Ma che mano mi è arrivato Alla Nive Ce l'hai di dietro adesso? Ma ho dovuto fare Fai un giro per me Fai un quarto giro Tira Nive Vai Nive Dai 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 In piedi Grazie